Il ricordo, il politico di Silvia Colini, è un capolavoro della percezione. Che nasce da una personale rielaborazione dell'arte figurativa effettuata dall'artista. Ese è composto da quattro piccole tele di juta poste in sequenza, che sono quattro flash, ricordi di un ambiente familiare rassicurante che permane sospeso nella memoria, anche se ormai è perso. E che odori, immagini e suoni all'improvviso e inspiegabilmente portano in superficie sotto forma di ricordo. L'effetto rievocativo delle immagini è sapientemente realizzato mediante un'originale scelta di stile. La base di juta è stata inspessita da gesso, mentre la colorazione in acrilico con finiture ad olio è stata successivamente graffiata con la spatola per rendere volutamente delle immagini poco nitide e nebulose. Perché quello che conta non è la rivocazione fotografica del ricordo, ma le emozioni, le sensazioni e gli stati d'animo che esso delicola. Il risultato finale è un piccolo gioiello sospeso, dove l'immagine è sfocata, coesiste con linee ferme e determinate, a significare che il ricordo, anche se inconsapevolmente, resta per sempre lì a dare forma all'anima e sapere la vita. Il risultato finale è un piccolo gioiello.